Sei pronto ad affrontare tutte queste Detran, tra cui quella con le banane? Non mi chiedere perché ci sia una Detran con le banane? E voi ragazzi siete pronti? Siamo diventati Chenzo Man e ma... E, e, e... Mi hai fatto male! Dove sono? No, no, perché sono spawnato nella Detran? No, un attimo solo. Io me ne vado! Ciao! No! E intanto che scappo, vorrei parlarvi un attimo di un mio carissimo amico, compagno di mille avventure, no, non sto parlando di Johnny, ma di Ride Shadow Legends. Siete annoiati dal provare ogni giorno sempre gli stessi esperimenti su Marcello e non sapete che fare? Provate Ride Shadow Legends sul telefono e sicuramente non vi annoierete più. Parlo di centinaia di personaggi da collezionare, battaglie RPG, una grafica fighissima e un sacco di battaglie contro i boss. Immagina se fossero tutti Marcelli giganti. Sai che ansia? E per il quarto anniversario di Ride hanno creato un album di ricordi con tutti i migliori momenti passati con Galek, il personaggio che ho scelto all'inizio, ossia l'orco gigante che mi aiuta a spaccare tutti i Marcelli. Ricordo ancora quella volta che con un solo colpo di ascia ho fatto fuori ben sette cloni di Marcello. Quasi mi commuovo, certo, mi ha tagliato un braccio ma questi sono dettagli. Quindi, sei nel tuo laboratorio annoiato perché non sai più quali esperimenti fare su Marcello? Scarica Ride dal link in descrizione o scansione il QR code che trovi qui in alto per ricevere questo pacchetto iniziale veramente goloso. E detto questo, buona visione! Facciamo che inizierai tu ad attivare le trappole e io da Benji di Chainsaw Man che vuoi? Che vuoi? Guarda che ti prendo a schiaffi Ti prendo a schiaffi! Non devi parlare, devi attivare le trappole No, è sparito, va bene Che dolore! Ok, ok, ok No, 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 scherzavo, dai, dai No, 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 ma? Aia Come sei morto? No, no, la bomba atomica, no Ma ma Basta, non incominciamo con le bombe atomiche, ti prego Questa è una Detran Non una bombica Vabbè, iniziamo Prima che impazzisco Tralasciando le due piante che sono degli E Ma perché sono morto? No! Aia! No, no, Cat Ma sarai imbecille? No, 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 no In questa zona a quanto pare si muore Vabbè, sono pronto Denji è pronto C'è insomma N è pronto con molta calma Ok, mamma mia Guarda Sono un ninja Guarda che non vale Ok? La Detran La Detran Te la faccio vedere io La Detran Devi attivare le trappole Stupido imbecille Devi attivare le trappole Oh, oh, oh Stai calmo Stai calmo Oh, ah Volevi, scemo Non devi spararmi No, aspetta Ma mi hai sparato Sono morto e basta Non ho capito Ti ho sparato E hai panicato E sei andato verso il ponte Che stavo ancora ruotando Ah, fantastico Ti ringrazio Oh mio Dio Oh mio Dio Ce l'ho fatta Va bene Procediamo Ma cos'è? Perché è pieno di banane Perché le banane mi hanno colpito E mi hanno ucciso Non capisco Va bene, piano Piano Non mi hai visto? Non mi hai visto? Posso farcela? Vai, va avanti Ok, ok Evita le banane Oh, ci sono Perfetto Cos'è sta roba? No Ma io non ti vedo più Ma tu non vedi me? Perfetto No, io non vedo Non ti vedo Eh, no Eh, sono morto lo stesso Ma guarda l'acqua Sopra azzurra E è apparsa una palla Sopra di me Ma sotto è viola Cos'è? Il multiverso Sì, no, no Tranquillo Sto superando le palle Vai Salto Su un'altra Palla Eh, ce l'ho fatta Hai visto? Wow, mamma mia Che bravo Grazie Visto quanto sono bravo Sono bravo Cosa dovrebbe fare? Ma come l'hai usato? Ma posso picchiare l'albero? Non sto Ah, ho capito Tu picchi l'albero Poi fai così Ah Ecco, vedi come funziona Arrivo Perfetto, perfetto È morto di nuovo Posso andare avanti? Arrivo No, no, no Va bene, va bene Non c'era bisogno Mi ero arreso Stupido Questa volta lo faccio a modo mio Con la macchina di Super Mario Che senso? No, no Aspetta, aspetta Aspetta Ma ti ho ammazzato con la macchina di Super Mario E poi sono morto? Cos'è successo? Mi ho fatto esplodere Ora davanti a te come una minigun Posso farcela Posso farcela Ma vedi che fine ha fatto la macchina di Super Mario Ok? Con calma No, no Oh mio Dio Oh mio Dio No, no, no Che spavento Che spavento Levito tutte No, no, no Oh, oh La devi smettere La devi smettere Guarda che appena tocca a me Gli RGB Ma qua gli RGB Te li faccio sognare Gli RGB a botte di pugni Vado via No Eh, Cat Cat mi sono incastrato nel pavimento Eh, infatti mi sono incastrato nel pavimento Ma perché devo buggare sempre tutto? Ma guardate Cos'è successo a Censo Man? Si è solidificato Ed è diventato una banana? Devo fare con molta calma Piano, piano Tra l'altro non vedo Cat Dove è andato quell'impe... Ma puoi metterti in una macchina della polizia In una Detran Lei nel resto Ma guarda che impecilla Aia, aia Perché continuo a morire? Mi lasciate perdere Dove sei? Dove sei? Stupido Stupido Ci sono le sabbie bananose Ma che sabbie bananose? Adesso ti faccio mangiare un pugno Dove stai? Qui, sotto Ma sotto do... Ma... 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 Ah, adesso ho capito cosa intendevi per sabbie bananose Fantastico Scusa, mi potresti spiegare esattamente cosa ci fa una macchina della polizia attaccata al muro? Cos'è Spider? Oh, no, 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 io me ne vado Io me ne vado No, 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 ok Sono sopravvissute le sabbie Let's go Ma... Ma... Non ho capito Non ho capito Qual è il problema di questa mappa? Qual è il problema? Non posso far... Qual è il problema? A mali estremi Estremi Salti Cacati Ma perché? Sono finito sotto la rampa Posso farcela Posso farcela Salta, salta, salta Perché non salta? No, Cat Cat, lascia quella macchina No, sei un imbecille No, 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 no Vabbè, però ce l'avevi fatta Sei morto Come me, ma non fa niente Guarda, guarda È tutto baggato Sono finito sotto alla scala Alla discesa E levati Potremmo farlo così in effetti Aspetta Vai, vai Dai, dai Poggo, ho un'idea Vai, vai, dimmi Girati Ah, perfetto Quindi noi questa dobbiamo picchiarla No, no, sali, sali Ok, ok, ok Devo salire Come salgo? Ok Perfetto Accendere i motori Vai Accendili Aspetta No, Cat Che Sta per esplodere Ce l'ho fatta Non ci posso credere Non ci posso credere Non ci posso credere Come hai fatto Perché qua c'è sta macchinina Sto arrivando Brum, brum, motherfucker Mi sono schiantato Aspetta Aspetta Anch'io mi sono schiantato Un secondo è che devo dare una spinta alla macchina Dove sei? Forse leggermente troppo spin No Non ho capito Sono morto Ah, ma questa era acqua Adesso ho capito tutto Ma non mi interessa Va bene le macchine Va bene tutto Ma lo devo fare saltando No È impossibile Ma c'è ancora una macchina che sta volando Ma perché devi necessariamente sempre distruggere tutto? Aspetta Aspetta È un po' pericoloso Mamma mia E questa la detran Devi evitare la macchina impazzita Guarda Guarda qua No, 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 no Oh, mi sta quasi prendendo in pieno No, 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 vieni, Cat Vieni, Cat Veloce Veloce Corri, bro Corri Dove vai, dove vai Torna indietro, stupido Sono pazzo Sono pazzo Oh, oh Aspetta Che vuol dire AVP? Oh, no What? Eh Eh, Cat Sono finito sotto Eh Sono leggermente confuso Non capisco se sia buggata la mappa O il mio cervello Probabilmente la seconda Da quello che ho capito Ovviamente vincendo senza barare Qui Dove c'è scritto AVP È una sfida tra cecchini Vieni No, perché sto volando Ah Ok Perché sono sopra Ho vinto Ma non è vero che hai vinto Stupido Vieni qua Vieni qua Adesso ti faccio saltare il cervello in aria Dove sei? Oh Pogo, Pogo Sono, aiuto Sono sospeso in aria Sopra, aiuto Come sei sospeso in aria? Dove? Sopra, aiuto Aspetta, ci penso io Stai buono No, non funziona Non funziona Ah Zoom 360 Pure se non l'ho fatto Io ti odio E mi sono buggato di nuovo sotto la mappa Cioè vi rendete conto con chi devo fare i video io? Con un imbecille che sta ballando E volando Ahia Oh, oh Aspetta No, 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 no Aspetta Non mi sto all'angolo Come hai fatto? No, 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 no Stai buono Stai buono No, un secondo Un secondo Un secondo Io ti salverò Ah, perché non va? Ti tengo sotto mira Ma che sotto mira? Gne, gne, gne Ho vinto io Ho vinto io Gne, gne, gne Gne, gne Aspetta, d'aiuto Pongo Esplode, esplode Perché non esplode? Perché non esplode? Sì Devi morire esploso 20.000 volte Imbecille Non ha vinto nessuno Hai visto? I am the speed Non mi prenderai mai Oh, oh, oh Eh? Ero qui? Ero lì? No, no, no Cosa ho cliccato? Oh, oh Aspetta, no, no Le bombe atomiche No, però Dov'è? No, mi hai rotto la telecamera Aspetta Io sto prevenendo ancora Non so cosa succede Un attimo Ok, me ne vado Me ne sono andato Vai Fatti esplodere Ecco, forse sono esploso anch'io Ma dettagli Che dire Da questo fantastico sfondo Siamo passati dal giallo banana Al giallo Simpson E questa volta sarò io a torturarti Oh sì? Oh yeah Guarda come tu erco Vabbè, sì Stavo scherzando Cat Stai buono? No, no Che sciumma Lascia stare quel gatto Io non ci posso credere Per favore Iniziamo questa death run Come ci si sente a stare dall'altra parte del vetro? Vai Vai No, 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 no Oh, aspetta Sì Ti ho ucciso stupido Vieni Vieni, dai Ti aspetto Pronto? Sì, vai No, come hai fatto? Come hai fatto? Aspetta Aspetta No, no, no Cat Cat Stai buono? Ma come fai a morire Senza che io prima niente? Ma sarai stupido Aspetta Dove sei andato? Vieni qua un secondo Vieni Dimmi Io sono il nuovo boss delle death run No, no Mi abbasso Perfetto Adesso falla seriamente Altrimenti te ne abuschi un altro in faccia Su Meno male che ti ho detto che avresti dovuto farla seriamente Dai Dai, vieni Guarda No No Ma non ho capito Che cosa è successo? Adesso li attivo Grazie Ma scusa ma ti sto facendo passare io Stupido Stupido Ma come siamo? Eh, mi hai investito tu Però sono io che ti sono corso dentro Sono leggermente imbecille Aspetta Mi è venuta un'idea Ma Eh, sto zitto Guarda sto zitto Perché altrimenti urlo fortissimo Aspetta Ah Sei Sei Ah Dai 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 Fai la death run Non mi interessa Falla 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 Ah Sì, sì Mangiati un Krusty Krab Burger Madonna Madonna Ti spacco Ti botte Ti faccio vomitare Ti faccio Dai Su Falla Che cosa devo fare? Non sto capendo Aiuto Dai Su Vediamo se Il toraggio di passare Dai Bravo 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 E adesso Guarda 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 Ma come hai fatto Come hai fatto Veloce Muoviti Passa al prossimo Ma quale sharingan Dai E adesso Sono mine In realtà Non lo so Credo che siano Spuntoni Perché Devo attivarle io Che cosa stai facendo Perché hai sponato Un piccione No Credo che il piccione Si sia intossicato Ma dai Non ci posso credere Che hai usato un piccione Ma non posso Ma scusami Scusami un attimo Ah Che spavento Vabbè Non è successo niente Nessuno ha visto Niente No No che Te lascia perdere il piccione Lascia perdere il piccione Scegli attentamente Viola o verde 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 Dai Viola è il mio quello preferito Quindi Quindi Andrei sul ver Scusa Perché avendo premuto il viola Non è successo niente Altro che Squid Game Questo è Chance O Game Scegli Scegli Viola o verde Viola o verde Ok Ma Ma io ho premuto verde No No adesso tu vai sul viola Vai sul viola subito Subito Vai sul viola Altrimenti ti ammazzo Vai Vai Ecco Adesso va meglio Vieni qua Vieni qua Aspetta Mi ha fatto a morire Ma poi guarda come sono morto Ma ci rendiamo conto Ho vinto Non credo Non credo proprio Che tu abbia vinto Visto Ho vinto io di nuovo Devo imparare davvero a stare zitto Perché ogni volta che parlo Succede qualcosa E smettila di ballare Visto che il percorso della morte Questa volta l'hai vinto tu E voglio essere gentile Ti lascerò libera scelta Per il combattimento finale Tra facile Coltello E vecchio Non so Quale sia il significato Insomma Che scegli? Cliceto Io non ho parole Al prossimo video Ciao Ciao